Tre giorni fa mi sono iscritto alla piattaforma. Speriamo che comunque siamo un'isola covid free, perché Cabi senza turisti come fa? Siamo qua che li aspettiamo, siamo pronti. A Capri si accarezza il sogno di diventare la prima meta covid free d'Italia. L'isola che guarda il golfo di Napoli ora punta insieme a Procida e a Ischia al modello greco per far partire il turismo in sicurezza. Stiamo implementando il protocollo Safe Hospitality, che prevede un'auto-organizzazione degli alberghi per tamponi e servizi di isolamento di casi positivi asintomatici. Per la somministrazione del vaccino a tutti i 14.000 residenti si dovrà attendere ancora qualche giorno, ma gli operatori del turismo invece sono già pronti. L'anno scorso ho aperto il 9 luglio, però sia ben chiaro che quest'anno vorrei aprire molto tempo prima, insomma il 1° maggio. Noi siamo qui pronti ad accogliere comunque la clientela. Qui ha festeggiato la Jennifer Lopez per i suoi 49 anni. Quest'anno speriamo che si aprono le frontiere, aspettiamo i VIP americani. Il 2020 aveva registrato l'85% in meno di stranieri, ma l'annuncio dello sprint vaccinale ha già messo in moto il motore del turismo. La campagna vaccinale, senz'altro, ha cominciato ad aiutare su questo punto. I nostri ospiti che ci chiamano, che già sottolineano, noi siamo già vaccinati, quindi sono già molto sensibili a questa cosa. Secondo la roadmap, entro fine aprile l'isola azzurra potrà dirsi bianca, ma il sogno potrebbe infrangersi contro l'ordinanza del generale Figliuolo, che per il piano di vaccinazione impone il criterio di anzianità. Si va sempre esclusivamente per fasce d'età, tant'è vero che noi abbiamo iniziato prima over 80 e 70, ora passeremo con indicazione della regione che ci dà questa possibilità di vaccinare dai 69 ai 60. Eppure, tornando sulla terraferma, la sensazione che si tratti di una discriminazione resta. Ho 62 anni e non sono ancora vaccinato. Assolutamente non è giusto. De Luca ha pensato alle isole per il business. Abbiamo bisogno tutti di rivivere, non solo il turismo, tutti.